sulla via porgi la vuota mano sudicia, e sei lama nella notte che confonde il tuo volto e i miei incubi. Tu mi sei vergogna, pietà reclusa nel forziere del cuore, e mi sei scioglimento in un giorno sbadato di sole. Vuoto di sillabe è il tuo nome sulle labbra del mondo, il tuo volto, il tormento della memoria, mi sussurra che siamo creature destinate a danzare nella stessa polvere, allo stesso vuoto spazio onnivoro. Disarmo artiglie squame per camminare al tuo fianco, incontro allo stesso significato ultimo. Questa altra invece è un altro concetto, molti pensano di cavarsela. Io non penso che nessuno se la possa veramente cavare da solo. E questo viene proprio, diciamo, dalla periferia e dalla casa popolare dove vivo. Profondo Giambellino. Me la posso cavare, verrebbe da dire, senza muovere muscoli o tremori. Ascolto le voci dalle case, urla che non fanno entrare, prigioni di silenzio s'animano, a tratti rabbiose, impotenti, a volte solidali. Me la sono cavata, verrebbe da dire, ho un balcone di gelsomini, in un vascello senza vele, mille inquilini legati ai remi, inutilmente arano terra incolta, senza salpare. Me la sono cavata, si potrebbe dire, un frigorifero rompe il buio del silenzio, una lavatrice incanta il gatto coi suoi giri folli, e ho un video per chiudermi dentro, e un altro vetro trasparente che mi invita fuori. Me la sono cavata, sarebbe bello dire, se in questo naufragio di caseggiato, quartiere, paese, mondo, si facesse realtà il sogno dell'approdo, e mille, più di mille, per mille mani intrecciate, senza sciogliere i lacci più deboli, toccassero terra, e dal monte nessuno ci negasse